Approvato l'assestamento di bilancio della Regione Veneto, con capitoli importanti di spesa che vanno a toccare nervi scoperti dell'attualità economico-politica, nonché vicende della cronaca più recente, come i danni del maltempo, per cui sono stati stanziati oltre 2,5 milioni di euro complessivamente, tra fondo di riserva e maxi emendamento finale a cura dell'assessorato al bilancio. Senza dimenticare il tema rovente degli espropri agricoli per il sospirato bacino di laminazione di Caldogno alle porte di Vicenza, sorta di, con le ragguardevoli dovute proporzioni, Mose Iberico. Le polemiche le mettiamo nel cassetto, le difficoltà ci sono, ma il Consiglio regionale, e devo dire anche con il contributo delle opposizioni, che ovviamente poi votano contro ma hanno lavorato con noi, ha trovato risorse nei fondi di riserva per il sistema veneto, le alluvioni, le difficoltà, le emergenze, ha trovato fondi per il trasporto pubblico locale, quindi comunque fondi importanti, ha trovato fondi per il sociale, per le famiglie in difficoltà, per le realtà in difficoltà, credo ha trovato fondi per la cultura, e visto che anche la cultura crea lavoro importante, quindi aver fatto e condiviso un processo di assestamento con fondi aggiuntivi trovati nelle pieghe dei bilanci del Consiglio e della Giunta, condividendo con le opposizioni che poi in qualche modo ci hanno fatto votare da soli il provvedimento, ma sta così, credo che la politica del fare, la politica delle cose concrete e in qualche modo buttando nel cassetto o buttando via la politica delle parole, la giornata di ieri è stata una giornata importante. La questione Caldogno può diventare un caso spinoso per la Regione Veneto? Io penso e spero di no, perché siamo riusciti a farla pedemontana in accordo con le persone che abbiamo espropriato, siamo riusciti a fare tutte le grandi opere trovando degli accordi intelligenti, perché c'è sempre un interesse collettivo che va assolutamente privilegiato, mai sulla testa dei cittadini, quindi credo che anche nella dialettica normale di chi si vede in qualche modo penalizzato, ma è normale, e l'intelligenza della Regione troverebbe una quadra e dobbiamo trovarla.